E 5, 4, 3, 2, 1, via! Sinistra 4, piena sotto, 30, fondo, destra e sinistra, 4 più, vai sotto, 100, e all'albero, destra e sinistra, 4 più, vai sotto, con dosso dritto, vai 30, sì, fondo, sinistra e destra, 3 più, e destra 3, gira sotto Paolo, corda, sale, sinistra 3, chiude 1, gira i bidoni sotto, dentro, scavesla, destra 2 più, sotto, 2 più sotto, per, sinistra 3 più, lunga sotto, piena, vai via, 30, sinistra 4 più, vai piena sotto, tanto, tanto, 100, di fondo la 7, sinistra 3 più, più, sotto la fine Paolo, bravo, sotto, destra 3 più, 3 più, sotto, dentro, bravo, via, destra 2 sotto, dentro, sporca, continuo e 3 più, vai apre, lunga, 50, sinistra 2, dentro e via, dentro e via, sinistra 4 sotto, pieni, destra 3, chiude 2 sotto, la mura, corda subito Paolo, corda subito piano, sinistra 2, sinistra 2, gira sotto, gira, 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 50, e via, destra 3 più, sotto, pieni, 3 più, sotto, pieni, non esagerare questa, sinistra 3 meno, 3 meno, in seconda, dentro, sporca, in, sinistra 3, lunga sotto Paolo, lunga sotto, 30, via, destra 3, 50, 3, 50, e sinistra 3, ritarda poco, lunga sotto, lo specchio sotto, in seconda Paolo, sotto lo specchio, dentro, 40, via, destra 3 sudorso, dentro, e frena, sinistra 2 agile, 2 agile a sinistra, e destra 1, gira, lunga sotto, piano, in corda, portala fuori, sporca, destra 3 più, vai sotto, dentro, sporca, 40, sinistra 3 più, viene, giro a rail, Paolo, fino a rail, chiude 2, dentro, sporca, 2 dentro, sporca, bravo, sinistra 4, vai, via, 30, sinistra 3 più, buona sotto, buona Paolo, e destra 4 più, vai, continua in frellunga sotto, e occhio, sinistra 3 più, buona, condosso la fine, sotto, calma, scappa, via, sinistra 3 più, taglia sporca, 3 più, taglia sporca, via, via, sinistra e destra, 3 più, vai, buona sotto, 3 più, vai, buona sotto, e 50, la casa frena, sinistra 2 taglia, occhio, dentro, sinistra 1, 30, piano, via, destra 3 più, vai, buona, taglia sporca, Paolo, 100, sinistra 5 sotto, 5 sotto, 30, agli alberi, destra 3 più, vai, buona, 3 più, vai, buona, non esagerare, sporca, via, 40, sinistra 3 più, vai, buona, sotto, 150, destra 4, chiude 3 meno, inversione sinistra, falla bene, dentro, bravo, Paolo, via, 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 destra 4, subito, vai giù, e cancello per la destra, 3 più, 3 più, giù, continua in 3 più, vai, sfiora, 30, e sinistra 3 più, buona, subito, dosso doppio, vai, buono, bravo, sinistra 4 sotto, con il palo, buona, buona, giù tutto adesso, fino in fondo, i paletti, fino in fondo, i paletti, occhio, 3 meno sporca, 3 meno sporca, Paolo, e sinistra 3 sotto, tieni, ripo qua, non esagerare, sinistra 3 sporca, piano, sinistra 3 più, sotto, sotto, e scappa via dopo, 40, sinistra 3, gira poco e vai, gira poco e vai, 40, e destra 3 taglia, 50, occhio, questa è brutta, brutta, questa, 50, e sinistra 4 più, lunga vai, dosso, più 100, scende, in fondo, sinistra 4, 30, frena, sinistra 3, tieni, in destra 3 più, taglia, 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 paolo, dentro, dentro, 50 e via, via, sinistra 3 taglia, buona, subito, subito taglia, è buona, subito, dosso, destra 3 meno meno sotto, attenzione, sporca, sinistra 3 più sotto, 3 più sotto, e destra 3 sotto, su dosso, sotto, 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 dosso, dritto, via, 50, scappa, sinistra 3, occhio, sinistra 3, occhio, sinistra 3, occhio, Paolo, continuo, e 3 più vai, 3 più vai, destra 4 più corta, destra 4 meno meno, stai a destra, e sinistra 3 più vai, taglia, sporca, taglia, sporca, buono, dosso, destra, e frena, destra 2 gira sotto, bravo, 2 gira sotto, Paolo, bravo, frena in destra 3, sotto, tieni, tornate sinistro, tornate sinistro, Porco Dio, dai Fabio! Sotto, e sinistra 3 sotto, 3 sotto, non esagerare, Paolo qua, sotto, sotto, e frena, sinistra 2, frena sinistro 2, 100, occhio questa, destra 3, taglia subito, piano, non esagerare, gancia là, e via, sinistra 4 più vai, sotto, e destra 3, 40 destri, in sinistra 4, sinistra 4, destra 4 lunga, Chiude i cartelli, attenzione, sotto, 5 destra 4, e dorso, frena, 30, piano, destra 2 sotto, attenzione, in sinistra 2 più, sinistra 2 più, chiude 2, gira sotto, Paolo, Scappa in freno, in sinistra 3, destra 2, gira sotto, corda piano, tutta in corda, 30, sinistra 4 sotto, tieni, e in versione destra, e in versione destra, Destra 2 sotto, tieni, in sinistra 2 più, apre, 2 più, apre, e destra 3 più, vai lunga sotto, buona, 50, giù tutto, e destra 3 meno, sporca, taglia, subito sfiora, sinistra 2 più, apre, subito sfiora, sinistra 2 più, apre, sale via, 50, al dorso dritto, frena, sinistra 2 sotto, sinistra 2 sotto, Destra 3 più, via buona, piena, 30, destra 4 più, piena, e destra 2 più, vai corta, in seconda, sotto e via, sinistra 3, apre dopo, apre dopo, continua, in 4, per destra 3 più, vai lunga, piena, sotto, 50, fidati, e sinistra 4, piano, frena il cartello, sinistra, destra 2, piano, Caccia, scappa, destra 4, piena, 50, e alla 7, destra 4, vai, 50, frena, sinistra 2, taglia sporca, attenzione Paolo, 2 taglia sporca, attenzione, la caccia, la che sporca, destra 3 più, via lunga, apre, vai seconda, lunga, 40, con dorso, destra 3 meno, su dorso, occhio, in, frena a destra, vai, E sinistra 2, taglia sporca, taglia sporca, continua in 3, apre sotto, 3 apre sotto, giù, frena a sinistra 2 più, gira poco, gira poco, attenzione, corda, e destra 4, 30, e sinistra 4, sotto, tieni, frena prima, destra 2, gira, corda pulito Paolo, destra 3, tieni, in sinistra 4 più, vai, e sinistra destra 4, sotto, frena 30, bravo, Sinistra 3 meno meno, dentro scappa, 40, sinistra 3 buona, 100, dorso, in sinistra 3 più, corta, dorso, in sinistra 3 più, corta sotto, 100, e destra 3, su dorso, alla fine stai sotto, scende, alla fine stai sotto, scende Paolo, cordala, bravo, e destra 3 buona sotto, destra 3 buona sotto, occhio, e sinistra 2, sinistra 2, e destra 1 veloce, Ed estra 1 veloce, occhio, occhio, e 36, e 36, e 3 buona, ha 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 ha